Cominciamo con la riete. Domenica l'insegna della felicità. Cogliete l'occasione per passare momenti indimenticabili con la persona del cuore o se siete single con gli amici più simpatici. Toro, chi passa il weekend in città potrebbe sentirsi affaticato a causa di troppi impegni assunti. Chi è fuori città dovrà vedersela forse con compagnie noiose e irritanti. Anche il borsino dell'amore in forte ribasso. Gemelli, un'atmosfera serena scandisce la giornata, meno eccitante di quanto vorreste, ma ideale comunque per svagarvi o divertirvi. Cancro, giornata di rinascita. Tolte le spine del passato ora vi sentite più leggeri, pronti a ripartire da zero. Il buon stato d'animo vi aiuterà a fare anche ordine nelle cose quotidiane e a ritrovare l'armonia di sempre. Leone, perché imparare a proprie spese che dubbi e sospetti fanno stare male voi e la persona che amate. Oltretutto basta poco per far tornare il sorriso a tutte e due. Vergine, fate un esame obiettivo di una situazione personale incerta e con l'abilità che vi caratterizza troverete la soluzione migliore. Bilancia, domenica da sballo. In mancanza di un partner con cui condividere una giornata di follia potrete sempre contare sugli amici del cuore e pronti a coinvolgervi nei loro divertenti programmi. Scorpione, cercate di impegnare la giornata con qualche occupazione piacevole e rilassante. Il cattivo umore potrebbe prendervi facilmente la mano e tendervi anche qualche agguato. Mantenete la calma. Sagittario, vi sembrerà di essere a bordo di una navicella spaziale proiettata verso lo spazio, ma non è poi così strano. In questi giorni formidabili le stelle vi donano un'energia e una forza che si rifletteranno beneficamente su tutti i settori della vostra vita. Capricorno, la situazione planetaria odierna dà una spinta positiva al vostro segno. Accogliete con piacere eventi e persone inattese. Acquario, nasceranno fuori programma ed esperienze indimenticabili di grandi interesse. Conoscenze e nuovi flirt apriranno invece la strada a nuove follie in campo amoroso. Pesci, se manterrete equilibrio, questo giorno vi riserverà piacevoli sorprese. ritagliatevi qualche ora per voi stessi, per rilassarvi e fare cose piacevoli.